Registrazione non mi importa Data non mi importa Non mi importa! E' chiaro che non ho nulla di prezioso da regalare a Lapis Ma grazie al cielo te, registratore Visto? Ci ho messo il fiocco blu So tutto di te, cara mia Ah, ok, lo scarterò al posto tuo Quando sono rimasta bloccata qui, Steven mi ha regalato questo registratore All'inizio non ne capivo bene il motivo, ma mi ha fatto stare meglio Mi è bastato parlare delle cose assurde che accadevano Ti sarà d'aiuto Devi... premere il bottone per registrare e parlarci dentro Grazie, non ho bisogno della tua immondizia Ah, che c'è? Sei rimasta chiusa anche in un registratore Ascolta, ti capisco, sono il serio Sei confusa, non puoi tornare sul pianeta natale E questo posto non assomiglia per niente a casa tua Sei sola Nessuno può lontanamente capire come ci si sente Oh, ferma Io posso! Siamo uguali Tranne per il tuo ostinarti a stare sola Quindi dimmelo, forza, cosa vuoi che faccia? E sappi che qualunque cosa sia? Giuro che la farò Voglio solo... Che tu fada via! Ok Lapis, perché sei stata così crudele? Ce la stava ammettendo tutta! Perché ti fidi di lei, Steven? Perché io la conosco! Lapis, tu non le hai dato neanche una chance! Avresti dovuto provare a conoscerla prima di decidere che non ti era simpatica Ora è troppo tardi E Peridotto non tornerà mai più Oh, invece è già tornata Sono arrivati! Corri! Che cos'è quello a fare? È un occhio spia Un localizzatore del pianeta natale E sono il loro nemico pubblico numero uno Ciao!